Ripartire facendo tesoro degli errori commessi lo scorso anno, che ci sono stati perché il Bibbione era già la squadra più forte del lotto, ma è uscita a mani vuote. I litoranei, presentati ieri sera nella cornice del villaggio turistico internazionale, hanno le idee già ben chiare e guardano al massimo degli obiettivi. Sì, diciamo che l'anno scorso, secondo la società, secondo noi, abbiamo preso meno di quello che meritavamo, perché onestamente credo che la squadra fosse attrezzata per portare almeno la lotta fino alla fine campionato. Poi il calcio è così, bisogna accettare il verdetto del campo. Sicuramente noi speriamo quest'anno di fare meglio dell'anno scorso, quindi vuol dire riuscire a restare fino alla fine in testa con le altre squadre e giocarsi il campionato. Secondo noi la squadra è attrezzata, abbiamo un mister che ha grande esperienza, ha grande voglia di fare, ha grande voglia di riscatto, perché anche lui secondo me l'anno scorso pensava di riuscire a fare molto meglio con i giocatori che avevamo. Poi sai, il calcio non è una scienza esatta come sempre e quindi bisogna accettare il verdetto del campo. Ci teniamo molto anche alla Coppa, noi già 2 anni che arriviamo abbastanza avanti in Coppa e quindi anche quello diventa un obiettivo importante per la società. La società è tranquilla, abbiamo rinforzato secondo noi anche la squadra con ragazzi giovani, abbiamo perso qualche pezzo ma secondo me abbiamo comunque una squadra competitiva al 1000%. Il girone a 14 può essere ancora un fattore negativo o positivo? Ma diciamo che forse il girone a 18 ti avrebbe permesso di poter sbagliare qualche partita in più, però io sono sempre dell'idea che la squadra che ha più voglia, che ha più fame, alla fine in fondo arriva lo stesso. Ci saranno comunque i playoff e quindi sarà un discorso da valutare anche questo, però noi credo siamo attrezzati per fare un ottimo campionato, poi vedremo se il campo dirà quello che pensiamo anche noi. 9 le partenze, 6 volti nuovi, ma a giorni il DS Giampaolo Bean dovrebbe chiudere anche con un altro paio di giocatori. Con l'arrivo dei difensori Alex Bravo, Omar Cobbato e Marco Ross, particolare attenzione è stata riservata all'aspetto difensivo, croce e delizia dello scorso campionato. Abbiamo preso dei giocatori che ci servivano nella fase difensiva, piuttosto di vincere la classifica di capocannoniere o di migliore attacco. Quest'anno ci siamo attrezzati con qualche giocatore in più in difesa, cosa che l'anno scorso non avevamo tanti ricambi, però io sono dell'opinione che sono annate. Può darsi che quest'anno vinciamo tutte le partite 1-0 e portiamo a casa il risultato sempre. Le altre new entry riguardano i giovani Ahmed Sefceti a centrocampo ed Alessandro Maurutto in attacco, oltre al portiere Christian Zulian. Abbiamo cambiato abbastanza giocatori, ma sono convinto che la squadra c'è, la società anche, perché ha dato dimostrazione di voler cambiare e di fare un qualcosa in più per questo campionato. Sicuramente sarà un campionato molto importante e noi sicuramente saremo sempre lì davanti a lottare.